La nascita di Venezia avviene tradizionalmente il 25 marzo 421. Secondo un documento apocrifo molto bello, la cronaca Altinate, quel giorno, che è un giorno dell'Annunciazione ma anche un lunedì di Pasqua, i Veneti, che erano arrivati 13 anni prima in questo luogo, fondano la loro città attraverso l'edificazione della piccola chiesa di San Giacomo di Rialto, che nel corso dei secoli dovrebbe aver mantenuto le sue dimensioni originarie. Per questo motivo i veneziani festeggiarono sempre il Capodanno il 1° marzo, anche quando entrò in vigore il calendario gregoriano, continuarono imperterriti, ed è per questo che all'uso dell'antico impero romano settembre, ottobre, novembre e dicembre continuarono a essere il settimo, l'ottavo, il nono e il 10° mese dell'anno. Per far capire la differenza, i veneziani usavano una dicitura MV al modo dei veneti, e quindi per molti secoli, ma per fare un esempio, il 17 febbraio del 1606 MV, More Veneto, era per il resto del mondo il 17 febbraio del 1607. Per ribadire il fatto che Venezia nacque nel giorno dell'Annunciazione, anche i fregi del ponte di Rialto sul lato che guarda verso San Marco mostrano l'angelo annunciatore, la Vergine sull'altro lato e sulla sommità la colomba dello Spirito Santo.